Altro pacchetto per cercare un jolly invernale del team 2 Winter Wild Veniamo a casa No, Shiro è questo Ah, stanno ancora questi giocatori, è vero Stanno ancora questi player nei pacchi C'è? Dammelo sotto Ah, Boateng Dimensione centrale poi, tra l'altro Dimensione centrale Il buon Kevin Prince Boateng Dimensione centrale, tra le altre cose Beh, signori, pacchetto per 15 token 85 più Faccia miseria i giochi Zoom, Mico? No, dai, dai, mi il Zoom Però sotto potrebbe esserci qualsiasi cosa, comunque C'è, ok, Phillips Dai, dai Vediamo No, Lewandowski Peccato, peccato Signori, altro pacchetto 25, 83 più Ah È Sule, è Sule È Sule Tanto Messi non è sicuramente, infatti È il mitico Sule Vediamo, aspetta Dammi un 12 cento, please Shiro sotto Niente, non me lo dà, ragazzi Non me lo vuole troppare Allora, signori Pacchetto, 25, 83 più Cerchiamo Winter Wild Va buono, Sofia Ah, ma stanno sotto Ma mi sa che stanno tipo sotto Tony Cross Vediamo, magari ci butta Ci butta un bel benzeria in faccia No, non ce l'ho troppa Nada Nei pic l'hai trovato Mamma mia Hai detto Togliertino Dai con il negozio Va bene Ponella del primo A parte Cantè Ah, Garrido Senti che dovere, senti Il mitico Garrido Stai rubando i giocatori I nostri sub Stai rubando Dici Ruben Dias Maximan Maximan Ci abbracciamo No, Corona Niente Io non ce l'ho voluto troppare Incredibile Sono spariti, ragazzi Non è vero Dibala non deve uscire Come anche Pogba Sonda Ma anche Pogba, ragazzi Era una Mazza Magari Dibala Magari Dibala Sarebbe il top del top O niente Non me lo troppa Non ce l'ho troppa, ragazzi Non ce l'ho troppa Occhio Attenzione Chi è questo? Italia Signori Donnarumma Questo è carino, comunque Donnarumma, ragazzi Ci sta tutta la vita Morino Donnarumma Forsberg C'è anche il buffo Vabbè, li butto Gli scarto per recuperare È un po' più difficile Sono andato Di comunque Stai tenendo i pacchetti Come fai? Come fai? Z Next, next Lo DJ non mi piace Non mi fai pazzire Secondo me no, ragazzi Oh, niente Non ce l'ho troppa, ragazzi Nada Non ce l'ho voluto dare, ragazzi Non ce l'ho voluto dare, ragazzi È incredibile Parico DJ sono Devastante Sotto Che è questo qua? C'è il G? No, questo è fake here Ah, senza contare l'uso Accorda per i tumori Accorda per i buoni tumori Ok, questi qua Ti voglio Li difermi Di ciclare, ok No, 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 no Grazie a tutti